Io non sono un poeta, scrivo per diletto, ogni tanto mi capita di farlo, in realtà ho scritto questi versi perché credo che ho cominciato a fare teatro grazie ai personaggi che popolavano via Carluccio Amato, non so neanche chi fosse Carluccio Amato, Giorgio, magari mi illumini, ma comunque io sono cresciuto in questa bella via che è una parallela di via San Pietro Martire, parlo con le persone un po' più grandi di me, in realtà adesso chi ascolta, chi ha vissuto lì mi conosce e sa che sono cresciuto lì, ora io li leggo i versi ma sicuramente i meno giovani non riconosceranno quasi nessuno, ma dicevo è nata la mia passione per il teatro proprio in quella via perché in realtà non so per quale motivo c'era un concentrato di persone strane e io vivevo lì e qualche volta penso forse sono un po' strano anch'io visto e considerato dove sono cresciuto, però se mi consente l'organizzazione di 6 di Augusta 6 che è una bellissima iniziativa nella nostra città, volevo esordire prima della poesia a Vanetta con sempre quattro versi miei su Augusta perché avevo preparato altre cose però il tema è Augusta quindi stiamo dentro il tema, quindi questi sono dei versi che ho scritto per un sito su Augusta di qualche anno fa, scusate ma ci vedo malissimo ma vedo un po' Allora, Augusta Lo suli ti illumina, lo mare ti bagna, lo vento ti accarizza e ti dà forza, la vicinanza ti disfrizza, la lontananza ti disia, perché sì e sempre sarai Augusta mia